ah ma che bagno schiuma amaro che è? oddio è il cappotto vomitato è il cappotto vomitato che schifo basta no, non è via tiralo via, non ci vedo più non ci vedo più, l'acqua l'acqua l'asciugamano è schifo, mi ha fatto schifo quel piano lì Mr. Carli che stanno lì a mutando via ma sono nere? si ma li portacci tu ma porca troia